Sento la pioggia che avanza, pioggia che arriva e dona speranza per tutti quei cuori afflitti che stanno nella vita.
non le nostre forze ma la tua forza. Questa mattina vogliamo darti tutta la gloria e tutto l'onore e ogni respiro che noi abbiamo e per dichiarare il nostro amore piccolo che abbiamo nei tuoi confronti. Vivi delle sue promesse, vivi delle sue parole. Dio è fedele, Dio è fedele alle tue lacrime, Dio è fedele ai tuoi pianti, Dio è fedele alla tua gioia, Dio è fedele al tuo proposito. Dietro ad ogni terra promessa c'è sempre un deserto da attraversare. Dietro ad ogni terra promessa c'è sempre un mare da separare. Dietro a ogni conquista c'è sempre un muro da battere. Non per la nostra forza, non per le nostre capacità, non per i nostri talenti, ma per lo Spirito di Dio che è nel tuo cuore. Cosa può resistere a colui che è Dio nel suo cuore, a colui che ha l'immensa, l'infinità potenza di Dio nel suo cuore? Non c'è legame che può resistere, non c'è muro che possa impedirti di raggiungere il proposito che Dio ha per te. Israele prima di combattere mandava la tribù di Giuda davanti, perché la lode spezza ogni gioco del nemico, la lode spezza ogni inganno demoniaco, la lode spezza ogni legge che è depositata nel tuo cuore, perché la lode apre i cieli. La vostra fede, disse Gesù, ha vinto il mondo. Colui che è dentro di te è più grande di colui che è nel mondo. E molto spesso noi credenti abbiamo paura e quasi quasi sfuggiamo da fronte a un inganno del nemico, alla sua manifestazione. Il nemico deve avere paura di te, perché per sempre la tua vita è lavata perennemente dal tuo sangue. E quando il diavolo vede te, non vede Pasquale Luana Valle, vede Gesù, e lui ha terrore, perché Gesù l'ha definitivamente sconfitto su quella croce. E molte volte noi credenti abbiamo paura di un nemico che è un gattino e che fa la voce di leone con te. Molto spesso noi credenti viviamo come prigionieri in una prigione in cui abbiamo le chiavi, ma non le vogliamo usare. Allora quest'oggi riprendi ciò che è tuo, riprendi l'autorità che Dio ti ha dato, vivi la sua eredità, vivi la sua identità. Prendi ciò che è tuo. Il nemico è venuto per rubare, uccidere e distruggere la nostra vita, ma Dio ci ha dato vita e vita in abbondanza. E molto spesso noi credenti viviamo sempre in un eterno deserto, viviamo su questa terra per aspirare alle cose del cielo, quando il cielo, Gesù, è disceso su questa terra. Il regno di Dio è dentro di te, il regno di Dio è attorno a te, il regno di Dio è sopra di te. Gesù è venuto a portare il regno di Dio. Lui ha già spodestato il principe di questo mondo. Non c'è più nessuna condanna per coloro che credono in Cristo Gesù e camminano secondo il suo Spirito.
Un giorno Gesù, il padre gli disse di andare in una regione dei Gadareni dove c'era un indemoniato, e dice la scrittura che per arrivare a quella riva loro incontrarono una tempesta che il nemico aveva mandato contro di loro, e dice la scrittura che Gesù appena mise quel piede su quella terra che il nemico si prostrò a lui. Gesù lo liberò, e dice la scrittura che quel ragazzo guarì e si sedette, fu rivestito perché era nudo. Quante volte il nemico ci ha spogliato, quante volte il nemico ci fa andare avanti e indietro, ma dice la scrittura che quel ragazzo si sedette, si vestì e fu guarito. E quei porci, la loro tomba fu quel mare che il nemico aveva mandato. Satana è sconfitto sempre dall'arma in cui gli manda contro di te. Il Mar Rosso fu la tomba per quei carri, per quel faraone. Quella spada che Golia voleva uccidere Davide fu l'arma in cui Davide tagliò la testa al suo gigante. Allora questa sera tutto ciò che ti è stato mandato contro, tutto quell'arma del nemico che ti è stata mandato contro, morte, depressione, ansia, fallimento, scoraggiamento, solitudine, tensione, tumore, usala contro di lui. E come disse Walter ieri, non dichiarare la mia ansia, non dichiarare il mio cancro, non dichiarare la mia solitudine. Manda quest'arma che ti è mandata contro il tuo nemico. Il giorno della scrittura trova bene, disse: chi sei tu, monte? Davanti a me tu diventerai pianura. Quest'oggi chiama per nome il tuo monte. Portalo alla luce di Cristo, non nasconderlo. Porta alla luce di Cristo il nome di quell'inganno, il nome di quella maledizione, il nome di quella malattia, il nome di quel passato che non riesce a farti perdonare. Gesù si è riconciliato con te, il Padre già si è riconciliato con te. Allora quest'oggi, con gli occhi chiusi e con le braccia aperte, con il cuore aperto e con le labbra che hanno unzione del sangue che è dentro di te, chiama il tuo
se tu gridi a Lui. Se noi che siamo, dice la scrittura, malvagi, sappiamo dare le cose buone ai nostri figli, quanto più il Padre nei cieli ci darà il dono dei doni, la sua promessa, anzi la promessa che è lo Spirito Santo. Grazie Signore Gesù per ogni fratello, per la vita di ogni fratello, per ogni sorella.